Il posto è questo? Questi gli davano i film Ma già, è western all'italiana Te lo ricordi per un pugno di dollari? Vabbè ragazzi, non c'è la benzina Però è un posto incredibile, dovete ammettere L'ho portato in un posto che non ve l'ho dimenticato tutta la vita Questo è il bello di viaggiare, o no? And there's a reason Come lose, I believe I'll make a change Now I'll make a change I want you to know about your daddy Cause you sometimes need, need Cosa c'è? Che fai? Dai, facciamo casino che tanto ce n'è poco, dai Dove credi di andare? Non è via questa roba Aspettatemi qua Ma chi ti credi di essere? A bebe, bebe Vichila A mio padre le irritava il fatto che non stava mai tranquilla Arriviamo a un posto e subito dopo volevo andarmene Ellos diciamo che non c'è un buon caratter Mi ricordo che scrivia un diario e che ogni tanto Decia C'è qualcuno in questo mondo che mi vuole capire Io non mi capisco E' per questo che ho voluto viaggiare Sai che ti sta bene? Non lo tolgo più allora Ma sai una cosa Paolino? Dovresti smettere un po' la storia di cielo Lascia stare Mettici una pietra sopra, no? Ma mettici una pietra sopra Se non lo andavate a prendere non ci sarebbe stato nessun problema La cazzata l'avete fatta voi No, non sai come ha fatto Marco No, non lo so come ha fatto, dimmelo tu Io Io non mi diverto, non mi ci trovo Ma cosa crede che basti un fine settimana con gli amici Schisciati in una macchina perché vada tutto bene? Non sai Paolino che sei cambiato Che stronzata Ponchia, certo che sono cambiato Senta, per favore Abbiamo bisogno di benzina Gasolina Buongiorno Excuse me, do you speak English? Sapete dove potremmo sconseguire gasolina? We need gasoline, no Gasoline for the car Gasolina Gasolina Gasolina, al gasiras No Gasolina, apri e tende le occhi E' assurda Sapete dove potremmo sconseguire Gasolina Pelicula Italiana C'ho male le reni Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Eh, fatemi ridere Dai, peorco Un momentito, por favor Eh, se mi vedessero a scuola Dai Ramon, dai! Dai! Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Scusate ragazzi ma perché dobbiamo sottometterci a questa mascherata? Grazie.